Musica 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 To Paris, the city of light. I do hope you have brought your appetite because tonight, Chef Ami is preparing one of his specialties which I am certain you will enjoy. Remember, food always comes to those who love to cook, but not to those who I like to dinner. Ha ha ha! Look, I do not want. Ha ha ha! Ha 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 ha! Heroic on speed! Ah ah ah! Ah ah ah! Venez, venez, venez! Suivez-moi, je vous prie! Ha ha ha! Chef Remy is waiting for you! This way! e Non ci sono! Sono giusti! Non ci sono! Non ci sono! Sono giusto, non ci sono! Sì, sono i ragazzi! La città è per loro! Qu'è la fiorita è per i amici? Non per voi! Non per voi! Che cosa faccio? Che cosa faccio? Che manigance? Che manigance? Raci! Go! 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 Come on, Remy's kitchen is just around the corner! Oui, oui! 3 entrances en côtes pour la douce. Une après un, une bleue et une saignante. Il va aussi me falloir rapidement 4 ratas de rue pour la carte. Violette, maintenant! Oui, ma chérie! Oui, oui, oui! Oh, c'est bon! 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 Hey, hey! Thanks for coming, everyone! Vous serez toujours les bienvenus, cher ami! À bientôt, et bon appétit! Et, meen-o! Oh! Oh! Oh, c'est bon! Oh, c'est bon! Si vous restez à la traîne, vous ne verrez jamais ce livre. Non! Grazie a tutti. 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 Grazie a tutti.